Nel nome di Gesù, amém e amém. Dai un applauso al Senhor, aleluia, glória a Dio. Accomodatevi per favore nel nome di Gesù. Shalom Chiesa, che Dio vi benedica grandemente. Se ho mancato qualcuno di salutare, venite dopo i culti e abbracciami per favore. Hai capito? Così non torniamo a casa ferito nell'anima, usciamo tranquilli, in pace. Amen. Io vorrei già condividere una cosa con voi che il Signore mi ha toccato nel mio cuore già da quasi 3 settimane, un tema per cui il Signore ha ministrato nella mia vita, e questo tema sarà fatto per 7 settimane, lo stesso tema. Il tema sarà sempre io sono. E se noi leggiamo il libro di Giovanni, lui ci dà tutta questa amministrazione per la nostra vita. E vorrei invitare voi già prima che noi iniziamo oggi, tu che starai acompanhando oggi la prima predica do Io sono, che tu potessi essere perseverante nelle 7 settimane, senza mancare. Perché se noi vogliamo conoscere io sono davvero, noi dobbiamo essere perseveranti. E sarà sempre un ministratore diverso che starà ministrando per la nostra vita. Inizio da me, dopo saranno gli altri discepoli che faranno parte di questa amministrazione. E per me è così importante. E da lunedì in avanti, di la persona al tuo fianco, da lunedì noi inizieremo a leggere il libro di Giovanni, un capitolo al giorno. E non è solo leggere, studia. Che noi possiamo in ogni culto, quando arriviamo, già stiamo capendo ciò che Dio sta parlando con noi. Perché il Signore sta chiamando la sua Chiesa di parlare una sola lingua. Perché se noi non abbiamo lo stesso linguaggio, avrà confusione. E tutto ciò che il nemico vuole nella nostra vita è confondere il nostro linguaggio. E il Signore sa lavorare di forma bella. Allora da lunedì, tutti i giorni, noi staremo leggendo un capitolo solo di Giovanni. Uno, è solo uno. E quando finisce, perché sono 7 settimane, saranno quanti giorni? 7 per 7? 49. Allora quando finiamo 21 capitoli, iniziamo di nuovo, capitolo di Giovanni di nuovo. Più lo leggi, più lo capisci. Più lo possiamo intendere chi è Gesù nella nostra vita. E se noi non intendiamo, stavo con un pastore 2 settimane fa e lui ha detto una cosa: Giovanni, se noi non capiamo che Gesù è morto per noi, come possiamo morire per lui? Se non ha il vero significato della morte di Gesù a nostro favore, se io non so come posso morire per lui. E il tema di questa parola oggi è: io sono il pane della vita. C'è lì in Matteo, Giovanni no capitolo 6, verso 35 dice così. Giovanni 6, e Gesù disse loro: io sono il pane della vita, chi viene a me non avrà più fame, e chi crede in me non avrà mai più sete. Non è solo avrà sete, non avrà mai. Questo fa un senso per la nostra vita di sapere cos'è la eternità per la nostra vita. E il fatto di questa insegnanza per cui il Signore sta parlando con noi è che fino ad oggi, del tempo di 2000 anni fa con Gesù, le persone tanti seguono Gesù soltanto a causa di un miracolo o di ciò qualcosa che Lui può fare a loro favore. E io so che Gesù ha potere per fare sì tutto questo.
per esaudire le nostre difficoltà e i nostri problemi. E Lui sappiamo che si muove per la sua compassione e tanto che Lui desidera fare. Però o vero scopo soltanto non era solo questo che Gesù aveva per noi, ma sì, il principale scopo è che noi crediamo e possiamo creare una relazione con Lui. Mi state capendo ciò che sto parlando su questo? Non è soltanto credere, ma creare. Io posso credere, ma se non creo una relazione, farò fatica di intendere chi è veramente Lui. E in questo capitolo 6 del Vangelo di Giovanni sono registrato un segno di un argomento, un discorso di Gesù che insegna veramente di questa scrittura per cui noi stiamo leggendo. Ossia, se noi andiamo un po' più prima, se leggiamo tutto questo libro do verso 22 do capitolo 6, che lui parla di un miracolo che aveva moltiplicato i pani e i pesci, a modo che poteva cibare una grande moltitudine che aveva fame, la necessità. Ma dopo tutto questo, lui sta affermando che lui è il pane della vita, ossia, lui è la persona che può saziare una fame più profonda appresentata a noi esseri umani, ossia la fame dello Spirito. Questo è lo scopo principale di Gesù in questa terra. In questo verso noi possiamo leggere, possiamo trovare dei punti molto importanti per la nostra vita ad essere applicati in questo tempo, che noi possiamo conoscere Lui di più e perché Lui è il pane della vita a nostro favore. Il primo punto importante è che Lui è la fonte spirituale essenziale che nutre e sostiene la nostra vita. Ossia, Gesù voleva che le persone capissero che Lui era molto di più o al di là di soltanto un uomo che provvede un pane e un pesce. Ciò che Lui sta insegnando a noi, che quello che Lui stava insegnando in quel momento era qualcosa momentanea, temporanea, perché sappiamo che subito dopo la fame torna, o no? Qualcuno è solo pranzato e non ha cenato ancora? Come si sente alla fine della giornata? Ma ciò che Lui sta parlando in questo momento, Lui stava usando il pane per trasmettere un messaggio spirituale molto più profondo di un pezzo di pane. E quando Gesù dice, io sono il pane della vita, Lui si riferisce a sé stesso, come la fonte di nutrizione spirituale per la vita eterna. Alleluia. Questo è importante. E così come il pane è essenziale per nutrire il nostro fisico e il nostro corpo, Gesù è essenziale per nutrire di forma spirituale e sostenere l'anima mia. La Bibbia dice che non solo di pane vivrà l'uomo. Il pane, perché Lui sta presentando in questo momento, vai al di là di qualcosa fisica. Gesù sta presentando a noi la possibilità della vita eterna, qualcosa che tu avrai per sempre, non soltanto in questa terra, in questa cosa momentanea. E Lui è la unica maniera alla quale le persone possono trovare il perdono, la riconciliazione con Dio e vita eterna con Lui per sempre. E Gesù sta facendo una dichiarazione importante sulla sua propria natura divina e la sua missione, perché Lui è venuto in terra. E tante persone fino ad oggi stanno seguendo Lui soltanto perché hanno bisogno di qualcosa in questa terra. E la Bibbia dice che Lui sta si identificando come pane della vita, suggerendo che Lui è la fonte suprema e sostegno spirituale non solo per la mia carne, per l'umanità, ma di qualcosa al di là di ciò che noi stiamo vivendo in questo momento. E purtroppo noi siamo troppo terreni,
troppo carnale, troppo fisico, che noi dimentichiamo chi Lui è oltre questa terra per cui noi stiamo vivendo. Ciò che noi stiamo cercando di presentare ad ognuno di voi non è só qualcosa fisica, ma che vai al di là di questo tempo. La vita passa. E noi stiamo sbattendo la testa, dimenticando che possiamo avere una eternità intera con Lui. E in questa terra litighiamo. In questa terra ci stiamo piangendo, ci lamentando delle cose, mormorando per ogni tempo e dimenticando che abbiamo un'eternità per condividere tutte le cose. Sa cos'è immaginare di poter stare con Lui nel nome di Gesù, né? Di guardare Gesù, fare una domanda e dire: Gesù, ma perché tu non mi hai salvato quel giorno che ho gridato il tuo nome e tu non mi hai fatto niente? Sicuramente Lui starà guardando la nostra faccia e ridendo della nostra faccia, dicendo: perché dovevo fare se tu riesci a arrangiarsi da solo in certe cose? Io sono Gesù do impossibile, non del possibile. E sono tante cose possibili nella nostra vita che noi vogliamo che sia Lui ad operare e non noi. E sono cose che Lui ti provoca ad stare più vicino alla sua presenza, di attivare ancora di più la nostra fede, la nostra spiritualità verso di Lui. E quando Lui dice in questo punto, per cui ho detto che Lui è la fonte spirituale essenziale che nutre e sostiene la nostra vita. Altro punto importante è che Lui è la unica fonte di soddisfazione ad ognuno di noi. E sempre no stesso capítulo do verso 35, Jesus está enfatizando ancora la sua parte, che Lui in questa soddisfazione di necessità spirituali e di una offerta di vita eterna a colui che in Lui credono. Non è soltanto ascoltare, è credere. Che a Bibbia dice: se tu credi e confessa con la tua bocca che Lui è Gesù, che Lui è l'unica persona nella tua vita, e quando Lui dice che quelli che vengono a Lui non avranno più fome, Lui si sta riferendo a una fame spirituale, non è fisica. E quando qualcuno torna da Lui in fede, in fiducia, Lui soddisfa la nostra fame interiore nell'anima per un proposito e una relazione profonda con il Padre. Alleluia. Solo Lui. Se noi non capiamo questa storia, se noi non intendiamo a capire veramente chi è Gesù, e voglio tanto che voi potete partecipare di questo 7 sabato di seguito, entrare in questa presenza, in questa fiducia e dire: vale la pena credere che è Lui, depositare tutta la mia vita, così come il pane fisico possa saziare il mio corpo, la mia fede in Gesù, una relazione con Lui soddisfa la mia fame spirituale. Quando noi luttiamo tanto per qualcosa fisica, dobbiamo luttare lo stesso per il nostro spirituale. Tante persone stanno cercando soltanto un proposito per la propria vita e non sa cosa fare. Come mi piace quel brano che disse Davide, che è meglio un giorno nella sua presenza che 1000 altrove. Allora è meglio un giorno ascoltare. E vi dico, un sabato non è una giornata intera, è un sabato. Ci stiamo parlando di 2 ore, 3 ore magari per arrivare.
Ma vi dico una pena, vale la pena. Vale la pena adorare il Signore. Vale la pena credere in Gesù. Vale la pena depositare la nostra vita e la nostra fede in Lui, perché Lui è il pane. Non c'è nessun nato che possa sostenere e soddisfare. È per quello che noi troviamo persona vuota, persona che non è mai soddisfatta con la loro vita. Vedono solo il problema, ma non vedono che il problema magari è in se stesso. Persone che non cercano in Gesù la soddisfazione di questo pane, che vogliono mangiare solo le cose vere, magari cerca solo su internet una parola, un messaggio, qualcosa che possa essere quel momento prezioso per te, ma non va a cercare nella parola la giusta storia per cui il Signore ti parla. Più tu leggi, più tu sai che tu sei. E il Signore sta parlando con noi questo verso d'oggi. Lui che di questo capitolo, Giovanni capitolo 6, che lui dice: io sono il pane della vita, chi viene a me non avrà più fame e chi crede in me non avrà più, mai, non è più, non avrà mai. Gesù ti sta insegnando che quelli che mettono la sua fede e fiducia in Lui non avranno più sete spirituale. Questo significa che quando io credo in Gesù, io non bisogno andare dall'altra parte a cercare altre acque. Io non bisogno andare di porta in porta a cercare altre acque. L'unica persona che può saziare te è solo Gesù. Non c'è altro posto. Come dice Pedro: Signore, dove andrò io se solo tu? Se solo Lui era. Pedro dice: posso perdere la mia testa, andare ovunque, ma solo tu, Signore, hai la parola di vita eterna. Un posto non cambia la mia vita, chi cambia la mia vita è Gesù. Una sedia non cambia la mia vita, chi cambia la mia vita è Gesù. È Lui che mi sostiene. È Lui la vita presente per cui noi abbiamo bisogno. Ossia, è Lui che io trovo tutte le risposte per le domande che io faccio, essendo più profonda. Solo Lui può riempire il vuoto che c'è dentro nel mio interiore. Non c'è nessun altro. Io posso ministrare nella tua vita oggi, fare una preghiera e tu ti sentire: oh, mi sono sentito pieno, ma se non è Gesù, tu vai fuori da quella porta, sei vuoto già di nuovo. La mia parola può essere un stimolo per te, ma se Gesù non entra in te, non cambia nulla. È Lui. È quello che noi dobbiamo capire. Non è una acqua qualsiasi per cui noi vediamo di forma fisica, perché l'acqua è interna, non è esterna. È una fonte che dentro di me cammina. In questo verso che noi stiamo leggendo, Gesù come l'unica fonte capace di soddisfare la mia necessità più profonda, e posso anche essere un canale di acqua a un'altra vita, a un'altra persona. Questo è importante per la nostra vita. Questo è importante per me.
Dì alla persona al tuo fianco: Gesù, l'unica fonte di soddisfazione per la mia vita e per la vita eterna. È l'unica. Possiamo cercare ovunque, ma solo Gesù è capace di dare questo. Non c'è nessun altro. Quando noi mettiamo la nostra fede e fiducia in Lui, sicuramente troveremo la plenitudine di che non può essere ottenuta questa benedizione in un altro posto, è solo in Gesù. Una chiesa non cambia vita, chi cambia vita è Gesù. Abbiamo la chiesa per essere radunato. Ma se Gesù non è presente nella nostra vita non cambia niente. E la mia domanda a noi oggi è: per cui tu stai seguendo Gesù o perché tu lo segui? Per soltanto supplire la tua necessità fisica e materiale? O veramente tu stai capendo chi Lui è nella tua vita? Lui è l'unica fonte di vita eterna. Senza di Lui noi non possiamo fare nulla. Qual è il consiglio? Consegna la tua vita a Gesù, da forma giusta. La tua vita, la tua dipendenza, che Lui sostiene ogni cosa. Ogni cosa. Non c'è nulla che Dio non possa fare nella nostra vita. Non c'è nulla che Dio non possa sostenere la nostra vita in ogni area per cui noi abbiamo bisogno. E io vi dico, io ho bisogno di Gesù. A Bibbia dice, in Giovanni no capítulo 7, verso 38, chi crede in me, un fiume di acqua viva sta fluindo di dentro di noi. E questo versetto Gesù si riferisce alla manifestazione do Spirito Santo nella vita di quelli che credono. Noi dobbiamo attivare lo Spirito Santo nella nostra vita. Infuocare. Un fiume di acqua viva sta simbolizzando o Spirito Santo, una fonte che non si ferma mai nella nostra vita, una grazia abbondante interiore dentro di un uomo già trasformato e sendo capacitato di vivere a allegria in questa terra, perché la eternità sta arrivando. Gesù sta tornando. Le cose stanno succedendo a nostro favore e Gesù sta parlando con quelli che hanno sete. È un invito alla nostra vita che crede. Alleluia. E io credo in questo Gesù e so che alla fine di questa 7 settimane che noi staremo insegnando o io sono, voi vedrete quante cose Lui farà nella tua vita. Sarà tante cose belle per la nostra vita che vi dirò le cose. Io sono il buon pastore, io sono il cammino, io sono la resurrezione, io sono la vita, io sono la porta, io sono la... E a Bibbia dice che Lui mi dà vita abbondante. È una fonte che non si ferma mai. E Lui moltiplica la misura di cui quando io sto compartendo con gli altri, dividendo. E dice: sto ricevendo acqua, prendela. Sto ricevendo acqua, prendila. Di più lo do agli altri, di più sto ricevendo della sua presenza. È dando che si riceve. È investendo che tu ricevi di questa acqua.
non è per te da solo, perché se tu diventi un egoista di quest'acqua morirai annegato nella propria acqua. Ma il Signore sta aiutando noi oggi di poter condividere, è un segno della sua presenza che governa e conduce la mia vita, dando a me una identità come una persona con la capacità di essere un servo del Signore. Questo è meraviglioso. E questo pane della vita il Signore sta offrendo a noi oggi. Se tu credi in Lui, se veramente fino ad oggi tu soltanto credi, ma di bocca, ma non di fede, io voglio invitare te oggi di iniziare a dire: Signore, voglio essere saziato non di questo pane terreno, ma sì del tuo pane, dalla tua presenza. Voglio iniziare a bere di questa acqua che io non ho mai bevuto. Magari tanti di noi ancora non abbiamo assaggiato quest'acqua, ma una volta tu la prendi, sicuramente lo avrai per sempre nel nome di Gesù. Dal momento che noi riconosciamo Lui come unico e come vero Salvatore della nostra vita, con la nostra bocca confessiamo, in Lui crediamo. Io voglio invitare te in questa settimana di fare un proposito con Lui. Un proposito. Dire: Signore, in ogni cosa io sarò perseverante. Di leggere tutti i giorni. Ragazzi, è un capitolo. Di a persona al tuo fianco, un capitolo. Uno. Se qualcuno non legge, tu che è moglie o marito, legge di fianco. Insegnalo a leggere. Ci sforziamo e sono sicuro che ciò che il Signore farà in questa settimana può cambiare la nostra storia, la storia di una chiesa, la storia di una famiglia, la tua propria storia, perché tu non verrai in chiesa soltanto per ascoltare, tu verrai in chiesa per dare. E arrivare la prossima settimana, ho acqua da dare, ho pane da dare, ho vita da donare, ho allegria da dare, perché in Lui ho creduto ogni cosa, alleluia. Vorrei che ti fossi in piedi, per favore, in nome di Gesù, in questo momento. Che tu badassi te ora. Vorrei che salisse il gruppo di lode, per favore. Tutto ciò che noi stiamo vivendo in questo momento, io non voglio che tu viva soltanto un sentimento, ma che vá di là di un sentimento, al di là di una emozione, ma una vita continua con lo Spirito Santo. E questa presenza dello Spirito Santo è qui oggi, è in mezzo a noi. Tu che magari non partecipa di una cellula, non fa parte di un gruppo di preghiera, se vuoi presentare dopo e dire: voglio partecipare di questa cellula, voglio partecipare di questa campagna magari una volta a settimana, pregando con un leader, cercando di capire la loro cellula magari in mezzo alla settimana, cercare di spiegare ciò che stiamo leggendo in questo tempo nel libro di Giovanni, vale la pena, perché è uno dei libri più importanti che parla dei 4 Evangeli. Sono da Matteo, Marco, Luca e Giovanni. E questo Evangelio è molto forte, il libro di Giovanni. Vorrei veramente condividere e compartilhare con voi tutta la settimana su questo libro. E ti dico una cosa, noi finiremo pieno della sua presenza. Tante cose cambieranno. So che Gesù può fare dei miracoli ancora che non abbiamo ricevuto. Lui desidera fare, sì, ma oltre ad una cura fisica, qualcosa di famiglia, è ciò che Lui sta presentando a te, la vita eterna. Lui stava presentando il pane eterno e l'acqua eterna. Che Lui dice che tu non avrai più fame e non avrai mai
sete. Non è più sete, mai. Che tu potessi in questo momento fare la tua propria preghiera. Tu che sei tu nei tuoi dubbi, nelle tue confusioni emozionali, nelle tue confusioni spirituali. Non sono le persone, siamo noi da soli. O Spirito Santo hoje sta parlando con te. Se io cerco Lui con tutto il mio cuore, io lo trovo. Cercherete e mi troverete. Quando mi cercherete con tutto il vostro cuore, dice il Signore. Há un processo. E ciò che Gesù sta insegnando a noi oggi in questa sera. L'unica persona che può soddisfare la tua vita e riempire questo vuoto che ha dentro di te. Come dice quel canto che penso che avete cantato, riempire quel vuoto che era dentro di me. Che voi oggi possiate dire, Signore, Signore, mi riempi. Che la mia fame che sento ora non è fisica, ma sim spirituale. Per la nostra mancanza di lettura, di ricerca, per la nostra mancanza di preghiera, per la nostra mancanza di fame, di sete dalla sua presenza. O Signore ti invita. Prendi di me. O fisico è il minimo. E il fisico è il minimo. Perché il Signore disse noi lo cerchiamo Lui. E le altre cose saranno sopraggiunte nella nostra vita. E ciò che Lui desidera dare a te oggi vai al di là di un pezzo di pane in questa terra, vai al di là di un bicchiere d'acqua, perché la fame tornerà, la sete tornerà, ma ciò che Lui ti sta presentando a te oggi è il vero pane e la vera acqua, che tu possa essere sazio di questa grazia, che tu possa traboccare, perché la tua bocca uscirà pane, dalla tua bocca uscirà la sua presenza, perché tu starai cercando Lui di maniera diversa, come tu non hai mai cercato, come tu non hai mai pregato, come tu non hai mai fatto la tua intercessione. O Signore sta tirando la tua attenzione in questa sera. Cerca la mia presenza, cerca la mia presenza, fatela